Allora, via, bandellone, farei così, felice alla coraggiosa, scoda felice. Non so le emozioni, eccole, entra, bene. Ok, bene. Ok. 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 l'importante non casca mai dalla sovra se cadi dalla sovra sei verito scudo tondo qui c'è il cazzo qui c'è una via qui niente qui niente qua giù erano qui qui oh yeah ok non era sto lato pensi era questo eh da solo c'ha da avere un'arma che fa tanto danno che la prima la fai fuori subito e poi te la giochi con quelle altre due allora allora qui oh qui c'era una parede una volta qui c'era una volta una volta non c'era una Vabbè, mi sbaglio. Boom! Ok. Give me that follow. Benissimo. Viaggia?